titolo di Miss Campurtiene, ecco il so un applauso. 21 punti, siete tantissime, questo ci fa davvero molto piacere. Eccole qua. Io in ogni appuntamento ho il piacere e l'onore di portare saluti da parte di Patrizia Miregnani, il nostro patrono che ci segue con tanta attenzione. Chiedo un applauso per Patrizia perché oramai fa un lavoro davvero straordinario e prezioso e ad aprire il gruppo è lei, la concorrente numero 1.
sempre una passerella da affrontare, è sempre un impegno e non è mai così facile e scontato come potrebbe sembrare. Bene, noi siamo pronti e abbiamo una sorpresa, iniziamo subito con una sorpresa, io metto da questa parte perché c'è una ragazza che ha 17 anni e ne compirà purtroppo 18 dopo la finale nazionale, quindi ovviamente non può rientrare nella categoria degli aspiranti Miss di quest'anno, però sapete che per le 17enni, che ovviamente devono prendere i voti sufficienti per poter aggiudicarsi questo titolo, c'è una fascia di Miss Mascotte e noi siamo molto contenti oggi di assegnare questa fascia alla concorrente numero 19, Alessia Però, e la fascia di Miss Mascotte sarà consegnata dal direttore Giovanni Baronta. Prego direttore, buonasera a lei. Ecco, questo è un momento che va a premiare una ragazza che ancora non può partecipare ufficialmente alle selezioni di Miss Italia perché ha 17 anni, però ecco che il titolo di Miss Mascotte oggi ce l'hai conquistato a suon di voti. Miss Interflora, quinta classificata, sempre premiata dal direttore, arriva con la fascia, è la concorrente numero 6, Larissa Benetello. Arriva da Piove di Sacco la concorrente, eccola qui, quinta classificata. La quarta classificata è la concorrente numero 4, Pamela Garotto. Dov'è Pamela? Eccola qui, prego, prenditi la fascia che ti sei meritata in questa importante selezione qui a Tiesi. Giovanni Baron arriva con la fascia della terza classificata Miss Loves Nature, che va alla concorrente numero 1, Roberta Schittone. Roberta che arriva da Marano Vicentino. Andiamo con Monica Dallò che consegna la fascia della seconda classificata Miss Rocchetta Bellezza e quindi prepariamoci ad accogliere la seconda classificata, anche lei ammessa alle finali regionali di Miss Italia in Veneto, Chiara Saccardo, la numero 10 di Schio. Dov'è Chiara? Eccola qui che arriva. La vincitrice del titolo di Miss Carrefour Tiene è la concorrente numero 18, Tarsila Muiotto. Sono state anche oggi loro le grandi protagoniste di Miss Italia, 79esima edizione, grazie a loro, complimenti, in bocca al lupo alle vincitrici, grazie a Carrefour Tiene che ci ha ospitato e grazie a voi che ci seguite attraverso i social, ma non mancate di